Benvenuti sul mio canale. Oggi voglio rispolverare una ricetta ricevuta anni fa da una mia collega di lavoro originaria di Portici, la pastiera napoletana. Il dolce della tradizione partenopea tipico del periodo pasquale. Una torta molto ricca di ingredienti, una frolla fragrante con un ripieno di grano cotto e ricotta arricchita dal profumo di fiori d'arancio. Per preparare la pastiera cominciamo dalla frolla. In una ciotola mettiamo il burro a dadini e lo zucchero e lo lavoriamo. In un'altra ciotola aggiungiamo alla farina un pizzico di sale, la buccia grattugiata del limone, le uova e mescoliamo. Uniamo anche il burro lavorato. Impastiamo velocemente prima in ciotola, poi sul piano di lavoro e formiamo una palla. Ora spolveriamo la spianatoia con un po' di farina, appiattiamo la frolla, la avvolgiamo nella pellicola e la adagiamo in frigo per almeno 12 ore. Per preparare il ripieno versiamo il grano cotto in un pentolino con il latte, il burro, la scorza grattugiata di un limone e cuociamo a fuoco basso per 25-30 minuti, sempre mescolando. Poi versiamo nella ciotola e lasciamo raffreddare. Una volta freddo aggiungiamo la ricotta ben scolata, mescoliamo e uniamo la vaniglia naturale in polvere, la fialetta di fiori d'arancio e la buccia grattugiata di un arancio. In un'altra ciotola sbattiamo le uova con lo zucchero, le versiamo nel composto, aggiungiamo anche il cedro e l'arancio candito. Mescoliamo bene e teniamo in frigo. Trascorso il tempo necessario, riprendiamo la pasta frolla e la stendiamo con il mattarello ad uno spessore di circa 4-5 mm.
Ora foderiamo con la frolla uno stampo da 26 cm di diametro precedentemente imburrato e infarinato. Tagliamo l'eccesso di pasta e versiamo all'interno dello stampo il ripieno. Con la pasta frolla avanzata ricaviamo 7 striscioline e le poniamo in senso trasversale sopra il ripieno a formare la classica guarnizione crostata. Ora inforniamo in forno statico già caldo a 170-180 gradi per 40 minuti. Poi abbassiamo la temperatura a 150 gradi e cuociamo ancora per altri 50 minuti. A fine cottura la pastiera si presenta dorata e una volta sfornata la lasciamo raffreddare a temperatura ambiente. Prima di gustarla la teniamo in frigo per mezza giornata, il tempo giusto perché si sprigionino tutti i profumi. Prima di servirla, se si desidera, si può spolverare di zucchero a velo vanigliato e se si vuole conservarla più a lungo, conviene congelarla intera o a fette separate e scongelarla in frigo almeno 12 ore prima o 5-6 ore a temperatura ambiente. Una precisazione. La ricetta originale prevede lo strutto, ma per comodità io preferisco il burro e ho notato che il risultato finale non cambia. Se vi è piaciuto o vi è stato utile questo contenuto, condividetelo, iscrivetevi al canale per seguire le prossime pubblicazioni, mettetemi un like per supportare il mio lavoro e se volete assegnate gli hype che YouTube ha messo a disposizione degli utenti per dare più visibilità ai piccoli canali. Vi ringrazio e vi saluto al prossimo video.